Vai Cosa Enzo, mangi? vai. Che mangia? Una torta. Trova una torta. Enzo ha trovato una torta. Buondì. Loro non salutano. Buondì a tutti. Avevo la bocca piena. E mangia, Enzo mangia. Pomodori ce ne sono molto belli. Qualcuno un po' attaccato, però Va siamo bene. fine agosto, ci sta. Adesso li puliamo bene. Qua c'è il re della serra. Cosa Sì. pesa? Un chilo? 800 grammi pesa. 800 grammi. Fallo vedere bene, tiralo su. Questo sarà il progenitore della nostra selezione del prossimo anno. La semente. Qua, questo è il più bello della serra. Togliamo Questo i semi. cos'è, dillo? Berta. Questo è Contessa Berta, seme antico piemontese, anzi proprio qua della zona. Ottimo pomodoro, senza tanta acqua, senza semi, tutta polpa. Ti sei dimenticato di dire che tu a questi pomodori non dai nulla, non sono nature. Ok. Per i mordi e drinta. Esatto. Quindi non li laviamo, li puliamo solo, li abbiamo puliti tutti con un panno e adesso li tagliamo, togliamo quello che c'è da togliere. Sì, il poi il poco torsolo, scarto che c'è. se c'è un po' di scarto. E poi li stringiamo. mettiamo a cuocere. Questi non si pelano. Questi non si pelano perché quando sono cotti, dopo le nostre 2 ore e mezza, noi li passiamo col passino. Ok. Nella pelle c'è del nutrimento e quindi non li peliamo. Li Si mette schiacciamo. del condimento dentro. Ci metto solo un po' di sale e 2 o 3 cucchiai di olio. Però È arrivata Nina. Non saluta. Ciao ciao. Qui così sappiamo. Attenzione al mio amico qua. Sì, Tuo amico mettilo no. in un posto Tuo sicuro. amico- Non ho visto Mastro, va bene. Cioè riprese dal drone. Bene. Bravo. Sì, io strizzo. Cioè? Tolgo un po' d'acqua se c'è dentro, così avanziamo di cuocere tutta questa acqua. E poi li pesiamo e li buttiamo nella pentola. Nina ha preso un coso per prendere scrive. appunti, perché adesso noi su quella bilancia ci sta un Circa chilo e un chilo mezzo sì. di pomodori puliti, quindi ogni chilo e mezzo lo scrivo perché sennò poi non ci ricordiamo quante ne facciamo, così poi sappiamo quanti pomodori puliti abbiamo di partenza e poi una volta finita la passata abbiamo un'idea della resa. me che bicciopsa automatica, le sbargnacchi, fa serte grimeli, non signori c'ha per piccature, fa serte bueli. Traduzione: Censurato. pomodori bistecca. Pomodoro e bistecca. Perché la Madonna è bella. Sarà bella la Madonna. La Vughi, la Maria, la più bella figlia della Bourgeois. Ebbene, la Maria, in confronto della Madonna, è una busa. Censurato. La consegna La bacchetta magica. magica. Questa è la bacchetta magica della passata. Quanti anni ha sto cucchiaio? Almeno 30. Serve per mescolare bene i pomodori dentro la pentola. Allora, a che punto siamo? Siamo quasi. Siamo a buon punto. Siamo a buon punto, sì. Siamo quasi alla fine. Come vedi abbiamo strizzato bene i pomodori così non hanno tanta acqua. Ops, perso un piedino. Oh, il fugone, arriva fugone. Questo è l'unico caso nell'arco dell'anno nel quale usiamo il fugone. Ci siamo tenuti i 5 pomodori più belli della varietà Berta, che è una varietà antica selezionata da un vivaio qua vicino, da cui noi quest'anno ci siamo procurati le piantine, però quest'anno vogliamo provare a tenerci i semi. Allora abbiamo letto su un bel libro che abbiamo noi, che è questo. È un libro che spiega di ogni varietà di pianta come produrre semenza. E su questo libro abbiamo letto che per i pomodori è buona norma fare una piccola fermentazione. Quindi adesso cosa facciamo? Apriamo i pomodori, strizziamo i semi con la loro acqua invece che nella ciotola, qui in questa ciotola separata, e poi li lasciamo per 2 o 3 giorni. Aggiungiamo anche un goccio d'acqua e li lasciamo lì per 3 giorni. Una volta passati i 3 giorni li separiamo, li mettiamo su una carta in maniera che i semi possano asciugare bene, poi li conserviamo insomma in un vasetto, comunque
comunque li conserviamo fino alla prossima semina. Questa in realtà è una varietà con pochissimi semi, adesso vi faccio vedere dentro, se ne vedono pochissimi. È una varietà con moltissima polpa e molto asciutta, quindi perfetta per fare la conserva perché rende parecchio. Quantità di seme? Quantità di seme abbastanza buona, però abbiamo sventrato 5 pomodori, giganti. Quindi semi ne hanno pochi. Ce l'abbiamo un centinaio di semi. Sì, ci sono, sì. L'ultimo. L'abbiamo riempita, sto giro. Allora, quantità di pomodori puliti 20 kg, tondi tondi. Adesso il fuoco è vivo perché per far bollire, per far partire il bollore, poi lo abbassiamo e questa cuoce per 2 ore e mezza. 2 ore e mezza. Anche di più a volte. Anche di più volendo. Dolcissimo. Niente acido. Rimescolo di tanto in tanto perché non si attacchi sul fondo. Cuocere per 2 ore e mezza minimo. Allora aggiungiamo un po' di sale grosso, 2 Quanto? manciatine così, Ok. perché ci sono tanti pomodori. Anche per la conservazione, per ancora un po'. Voilà. Ok, Sale, e poi mettiamo un po' di olio, dammi l'olio. olio ligure. Questo non è il nostro, ma comunque è un Tieni. olio ligure buonissimo di Taggiasca. Sì. Sì. Non mescolare un attimo. E ne metti più o meno Mezzo bicchiere. mezzo bicchiere. Nina, cosa è successo? Mi sono rovesciato tutto addosso. Cosa hai fatto? Stavo andando a buttare il pomodoro nell'umido e sono scivolata perché ero coi patini e mi sono vuotata la ciotola addosso dei pomodori, così adesso sono tutta da cambiare. Pomodora. Pomodora. Potete mettermi nella pentola anche a me. Ma vedi, hai i semi. Hai i semi da far asciugare. O se no facciamo fermentare lì così poi Stai 2 o 3 giorni lì a far così fermentare. poi facciamo i semi. Questa tuma è eccezionale, Che buona. Questo è il nostro formaggio. fresco. Fresco, abbastanza fresco. Poi abbiamo fatto il pomodoro con l'aglio, il basilico e Claretta ha fatto la frittata. Forse con le zucchine nostre. vostre e cipolla. Vostra. Buon appetito. Adesso bisogna togliere un po' d'acqua che sta salendo su e allora per accelerare la cottura togliamo qualche mestolo di acqua, che è acqua già è buona e bella rossa, quindi E acqua che usiamo poi poi per a fare cucinare. fare un risotto, fare una pasta. Per non star con le mani in mano io ne ho portati ancora un po'. Madonna, che meraviglia. Così appena abbiamo finito qua ricominciamo. Oppala! Che bello. Qua c'è lavoro per i prossimi giorni, settimane. Ammazza. Che meraviglia. Opla. Questi qua ce ne sono alcuni che saranno da far andare subito nei prossimi giorni, qualcun altro che può stare lì anche fino a fine prossima settimana. Però dovevamo scaricare un po' le piante perché ce ne sarà poi un altro raccolto ancora, tra un po'. Se non 2. Allora adesso pesiamo. Questi qui li teniamo da parte, facciamo ancora una dose di rubra che dobbiamo fare il video che si vedrà presto sul canale. Qua vi riveliamo questa ricetta storica di rubra. Faccio ancora una selezione prima abbiamo tenuto i semi di quei Berta, adesso teniamo i semi dei cuori di bue. Abbiamo scelto i 2 più belli della serra, 2 cuori di bue eccezionali che saranno sicuramente più di mezzo chilo l'uno. Allora teniamo questi da seme. Siamo quasi, vedi che è bella densa.
Tra mezz'oretta sono 3 ore. Ma te la ricordi la prima passata? La prima passata della nostra vita? Siamo le nostre nonne. Pensa che una volta la mettevano nelle bottiglie, quelle da 7,50 del vino, le tappavano con il tappo Di sughero. di sughero, le mettevano nella bottiglia. Sì. E si conservava lo stesso? Sì, sì. Adesso che fanno venire matti con sto bottolino, una volta baicavano tante balle, Beh, no? però mettevano un No. tappo di sughero e poi facevano bollire. Bollire, sì, sì. Sempre bollire, anche le bottiglie sempre bollire. Sì, diciamo che noi ogni anno ovviamente ci facciamo conserva per noi, per loro, insomma ci riforniamo per tutto l'anno. Con tutte le accortezze del caso, quindi vasetti puliti, sterilizzati e poi bolliti di nuovo, sterilizzati, cioè facciamo molta attenzione. Quindi cerchiamo di lavorare ovviamente anche con tutte le superfici pulite, i contenitori puliti, cioè assolutamente diamo massima priorità a lavorare il più possibile in igiene. Ci va la giusta attenzione, anche ogni volta che si tira fuori un vasetto dalla dispensa si apre, si guarda bene dentro, si valuta bene l'odore, si assaggia magari una punta per sentire il gusto, dopodiché fatti tutti questi controlli si mangia a cuor leggero, non con l'angoscia che poi devi morire per il botulino, cioè sicuramente ci vanno le giuste accortezze mentre si lavora e anche quando poi si aprono i vasetti, però dopodiché le conserve sono sempre state fatte di frutta, marmellate, pomodori e chi più ne ha più ne metta e le famiglie sono sempre vissute anche grazie a quello, quindi non si può neanche andare fuori di testa, ecco, per paure o perché ci sono poi non so, è la cosa più pericolosa del mondo mangiare un vasetto di conserva, perché non è così. Quindi niente, cerchiamo di non farci troppo spaventare, perché queste lavorazioni qui sono tradizioni antichissime che per le famiglie, per la sussistenza delle famiglie sono sempre state cose fondamentali. Ma allora, noi abbiamo sempre in casa una scatoletta di cartine tornasole che è per misurare i pH dei liquidi, delle sostanze, no? Adesso per il pomodoro non è neanche tanto necessario, ma per esempio per la marmellata noi valutiamo che il pH sia sempre intorno a 4, tendente all'acido, perché in quel modo è molto più difficile che si sviluppino determinati magari batteri o cose dentro, o anche muffe, eccetera. Per cui adesso per curiosità lo facciamo anche con la passata. Quello sarà 4-5. Queste 4. Comunque tendente all'acido, perfetto. È come un sugo pronto alla fine. Ecco. Obla. Allora, qua siamo tutti pronti. Aspetta. Pronti via. Mestolo della Val d'Aosta. Sì, questo mestolo siamo andati a comprarlo in Valle d'Aosta. Comodo, vicino. Coli ancora un po'? Sì. Nina, mi servirebbe un cucchiaio, Leo, abbi pazienza. Ma niente, faccio con questo, lascia. Vedi, questa è acqua. C'è ancora un po' d'acqua, sì. Siamo addirittura d'arrivo. Adesso abbiamo le 2 ciotole di passata e qui abbiamo la seconda pentola d'acqua che avevamo tolto mentre lei cuoceva, che è quella un po' più spessa. Adesso usiamo un po' di quest'acqua di cottura per allungare ancora leggermente la conserva, perché è un po' troppo densa, la vogliamo un po' più liquida. A noi non piace, per dire, passata col mini pimer, ci piace che sia un pochino più a pezzettini, diciamo. Sì, ma perché il mini pimer la frulla la fa diventare vellutata e gli cambia il gusto. Basta, Enzo, sei come i bambini che fanno i travasi all'asilo, hai presente? Esatto. Ti gasi a girarlo. Mi piace. Un'altra cosa importante, la diciamo già adesso, che non bisognerebbe proprio sputarci dentro come stiamo Infatti, facendo non noi adesso, bisognerebbe che parlare. ci parliamo sopra. No. Adesso ci trasferiamo in casa dove abbiamo i vasetti che sono appena passati nel forno a 180 gradi, quindi sono bollenti e sterili, e invasiamo. Allora, ricapitolando, i vasetti sono usciti dal forno 10 minuti fa, sono sterili, li abbiamo passati in forno a 180 gradi. I tappi, questi che sono quelli già usati una volta, li ho fatti bollire e asciugati bene, e gli altri sono nuovi, quindi li usiamo direttamente.
Mentre invasettiamo cerchiamo di non sputarci dentro, quindi non si parla, si fa in silenzio e poi quando sia finito, boh. Poi quando sia finito li avvolgiamo tutti, li mettiamo di nuovo sul fuoco e sterilizziamo, facciamo bollire 20 minuti. Allora, 1,8 kg e questa qui nei vasetti da 300. Poi ce n'è 1 chilo, 2, 3, 4 e mezzo. 4 e mezzo più quel vasetto là, che se lo vogliamo calcolare, erano 2,100. 2,100 più 4 e mezzo sono 6,100, 6 kg e mezzo. 6 kg e mezzo l'abbiamo fatti. 6 kg e mezzo su 19 kg e mezzo di pomodori puliti. Resa? 30% circa, Più- anche più del- più del Un po' 30%. più del 30. È una buona resa. Sì. Allora Claretta adesso li avvolge tutti, fa dei fagottini così per ogni vasetto, così loro nella pentola non sbattono tra di loro e soprattutto stanno Posso ben metterne- pressati. Questi nella pentola. Sono 19. Ok, sterilizziamo da quando bolle? 20 minuti. Ok. Vuoi castagne? Che baica? Anche tu. Harvez! No, aspetta. No? Mamma mia. Ma allora, innanzitutto c'è da dire due cose. La prima è che noi preferiamo farla così a piccole dosi invece che fare un raccolto unico e farla gigante, nel senso che primo perché non abbiamo tutti i pomodori maturi contemporaneamente e secondo è un'operazione meno pesante, cioè magari noi nell'arco dell'estate la facciamo cosa? 4 volte. Quindi questa è la seconda, questo è il secondo video per quanto riguarda la conservazione dei pomodori. Il primo è stato i pomodori secchi, se non avete ancora visto il video andate a vederlo. Ma questo alla fine per la gente che vive qua è sempre stato più un rituale quasi che... Ma sì, è una bella cosa Sì. questa, è una bellissima cosa. È quasi come a livello della vendemmia a fare il pomodoro. Ma sì, ci sono quelle 5 o 6 attività lungo l'anno che sono delle cose che si fanno da sempre praticamente e che diventano quasi delle ritualità. Fare la passata, fare la marmellata, non so, l'essiccazione delle castagne, Le olive. la raccolta delle olive dove ci sono, spannare il mais, ci sono quelle attività, o fare le trecce dell'aglio. Anche il vino. È come la Vabbè, vendemmia. la vendemmia. In base a cosa uno coltiva, ci sono quei 2 o 3 eventi nell'arco dell'anno che sono più importanti degli altri. Ma perché sono eventi in cui tu vedi il prodotto che hai seminato, cresciuto, che Raccolto, poco per volta matura, trasformato. raccolto, poi lo vedi trasformato sotto E lo puoi forma conservare per ecco, tantissimi sotto mesi. forma di un sugo che lo puoi conservare quasi un anno e che ti serve. Dicevo, non c'è paragone nel gusto di questa passata e un barattolo che tu possa comprare di ottima qualità, come dice lui, biologica, tutto quello che vuoi. Questa non è niente acida, non ha gradi di acidità, è una cosa totalmente È dolce, diversa. ma quello Questo- poi risulta anche nel sapore, cioè quando tu apri uno di sti verdetti e lo mangi, non c'è solo un pomodoro passato, ma c'è tutta la storia dietro, dal seme alla pianta, alla cura, e allora capisci che quel sugo prende un valore aggiunto gigantesco. Arvezze, va?